Hai indovinato forse? Sì Che non sia lui È lui Oggi pure io sono andata a fare la partita come Napoli Ci sono andata a Colleferro A Colleferro a giocare, hai fatto una partita a pallone? Partita contro, abbiamo giocato una Abbiamo giocato contro il Colleferro e con altre squadre Quindi tu hai... Contro a Montelamico Ma che ruolo giochi tu? In che ruolo... Ancora non lo faccio Non ho capito, che ruolo fai? Ancora non lo faccio Ah, ah Non ha ancora un ruolo Non ha ancora un ruolo Dove ti piacerebbe giocare però? Eh? Dove ti piacerebbe giocare? Ti senti più lavezzi, un cannavaro, un pazienza? A me ha cannavaro Perché lui è stato in difesa e prende sempre quella palla vicino a Morgan E lo difende a te tanto Ah, quindi ti piace proprio il difensore? Sarai proprio il nuovo cannavaro? Però adesso a stanno Speriamo che Napoli vince domenica contro la Lazio E speriamo Chi segna domenica? Eh, quattro gol Cavani E se ne metto anch'io Cavani E lavezzi non lo facciamo segnare, no? Facciamo fare qualche gol a lavezzi Che sta solo a segura Allora, facciamo sei gol Uno, quattro Cavani Uno a Metis Eh, questa è una partita È una partita di tennis, sicure Un bel 6 a 0, no? Eh? 6 a 0 Sì, è meglio Simone, ma tu Lì Hai più amici tifosi della Lazio o della Roma? Lì a Roma? Ti ho detto? Hai più amici della Lazio o che tengono alla Roma? Allora C'è la parità Perché c'è la mia C'è la mia sorella Che è della Roma C'è una mica di mia sorella Che conosco pure io Che si chiama Federica Che è della Lazio Simone, ma tu come fai in casa poi? Con una romanista? Ah, no, no Come? Aspetta Quando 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 stavamo a giocare Stavamo a giocare Fuori casa E invece i tuoi genitori sono tifosi del Napoli Fuori casa con le ferro Ma lì c'è qualche tifoso del Napoli Io e mamma siamo del Napoli Bene, bene Saluti, ciao, ciao Ciao, ciao, signore Grazie forse a Napoli Ciao, grazie, ciao, signore Grazie per la termine Grazie, signore Grazie, ciao Vediamo che Mazzari rimane a Napoli Mazzari Vai, vedrai che rimarrà a Napoli Vedrai Ciao Ciao, signore Grazie a tutti Ciao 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 Ciao